Ciao ragazzi, ciao ragazzi, ciao ragazzi, bentornati sul canale dello ZioAlfix, oggi torniamo con le gare Allora, raga, vabbè, oltre al fatto che ho la febbre, si sente raga, sembra che parlo così No, questa è senza auto, vabbè, senza auto ragazzi, come si dice, modificate, personalizzate, mettiamoci una tuta fatta bene Questa è brutta pure, Sprank, Tinkle, questa qui va con un marameo E raga, indossiamo le cuffie e partiamo subito con questa gara che si chiama Skill da Trasforma Sao Che è difficile ed è facile tradurre in Skill da Trasformazione Eccoci qui, Skill tra l'altro è scritto male, con una L, però vabbè, sono dettagli, raga Partiamo bene così Potenza, mille like, raga, se non mettere like non vi porto più gare, ve lo giuro sull'anima dello zio, scherzando Allora, dovrebbe andare sicuro a destra, se magari riusciamo a partire Dai, dai, vamos, vamos così, raga Mi raccomando, like, iscrizione, soprattutto iscrizione ragazzuoli Condividete il video con i vostri amici e poi, boh, fate quello che volete, raga Se no, godetevi il video e basta, come Dio comanda E non rompete il cavolo a nessuno Partiamo così, con queste stradine Si è resettato il tutto, transformation, ora Magari, però Dovevo tornare indietro? No, dobbiamo andare di là Attenzione Attenzione Entriamo Questa fabbrica Non so che cavolo faccia sta fabbrica No, devo frenare, porca eva maiala, raga 8 ore per Cioè, raga, già stiamo a 5 7 8 8 secondi per respawnare, ma stiamo scherzando Bah Veramente bah Allora, qua abbiamo una piano Questo è un parkour È un parkour Attenzione Attenzione Con il gippone qui della polizia Dove che andiamo, raga? Frena Ok Ok Non cadermi, non cadermi, Dio Santino Dai, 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 dai Di nuovo qui È facilissimo Aspetta, forse non, forse non cado Dai, dai No, raga, è impossibile Dai, dai, dai Vabbè, perdo più tempo per riprendere questa auto di merda Ok, concentrazione piano, piano Chi va piano, va sano E va lontano Bella Gachille Eh, dobbiamo essere concentrati ora C'è già un tipo che l'ha fatto Mamma mia, come ho Che sorpasso ho fatto qui? Come ho tagliato il tutto? C'è uno che sta troppo, troppo avanti, raga Madonna mia, che è sta parte? E qua, qua volano bestimmi Oh, cavolo, raga Come cazzo faccio? No, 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 no No, no, no Raga, come cazzo si fa sta parte? Raga, vi dico, la verità Non pensavo fosse così difficile sto parkour In realtà non sapevo neanche che fosse un parkour A dirla tutta Sì, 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 sì Raga Mantieni Non mi far bestimmi Ok, ok, ok Vai, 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 vai E il checkpoint è lì, ti prego C'è il checkpoint La trasforma Ma come, raga? Il checkpoint dov'è? Vabbè, questo vale la checkpoint Credo, spero No Ah, devo rifarmi tutto Non mi dire che mi devo rifare tutto, no, eh No Ah, ok, vale la checkpoint Giusto, giusto, giusto Seconda posizione Il primo sta ormai È lontanissimo Veramente è lontanissimo, raga Non so se riusciremo Mai a recuperarlo In questo cambio dei pompieri Dai, non si può fare Uno skill test Un parkour con il camio Ogni dei vigili del fuoco Degli pompieri Attenzione Al limite Dai, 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 dai Andiamo, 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 andiamo Ora In che auto Ci trasformiamo, raga Vediamo ora che sorpresa ci fa No, l'Osiris Perfetto Quanti secondi? Un minuto e trentatré Da maggioria da putaria Che significa La maggioranza della Putaria È difficile da tradurre, raga Del bordello, diciamo, ecco Andiamo a quest'auto Qua, l'autorampa Allora Qui mi chiedono di invitare la gente Ma senza capire Uh, il primo sta qui Senza capire che siamo proprio Nel bel pieno del Delle bestemmie Ok Bella, bella, Giuseppe Dai, bene, così Veloce Ok, veloce anche qui Ragazzi, siamo in prima Vi ho fatto un recupero In questo momento Che la bestemmia sarebbe Sarebbe Legale anche per Per i più cristiani Anche per i chirichetti Anche i preti Dovebbero bestemmiare In cose del genere, raga Ma non ho niente Non è che ci trovo gusto A bestemmiare altro Però Quando te le tira Dal cuore Dal culo Uno poi si incazza E poi lo zio diventa cattivo Poi dite che sono io E E Poi dite che non porto Family Ragazzi, sto scendo pazzo Sto sclerando Sto delirando Sì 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 Manca pochissimo Oh, madonna mia Godo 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 ragazzi Godo come un mulo Ma i muli godono, raga Non lo so Non ne sono sicuro Però Di sicuro c'è il mio raffreddore Quello Sbagliato Dai, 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 raga Concentrazione Concentration Queste ruote Queste ruote Mi fanno sempre Incazzare Ok Se si va troppo piano Ti fanno buggare Se si va troppo veloce Si sbaglia Vedete? Dai, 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 dai Dai che ci siamo Dai che ci siamo Fina Non mi cadete ora Perché ti spacco I denti 2127 like È impossibile Petro X Petro Raga, ma qua Devo per forza Fa questo C'è È troppo sottile Sta parte Raga, ma è troppo sottile Sta parte La devo fare Per forza Qualc'altra cosa Tra l'altro Mancano solo Due checkpoint Quindi ragazzi La possiamo fare Dai È molto molto difficile Sta parte qui Io non riesco a capire Come posso Come Faccio Come faccio a passare Da qua Ragazzi È impossibile Dai Troppo sottile C'è Come cazzo faccio? Con tutta la buona volontà No Devo fare Devo fare Il millimetro Così Come Ritardati Ok Ci sono riuscito Incredibile Ragazzi Ci sono riuscito Cioè Tipo se sbaglio Ora posso Anche Da così Ora con la limusine No Non posso passare Ora Devo passare dopo Ok Passiamo tranquilli Di eleganza Raga Ora passiamo qui Lo dobbiamo ancora Aspettare No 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 Dai Dai Ripendi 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 Dai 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 Si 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 Oh cazzo Sono uno sfilatino enorme Ok Ci siamo L'abbiamo ripresa Cazzo Eh È troppo lunga Raga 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 Sì Sì Ce l'abbiamo fatta Non voglio respawnare Inutile che mi vuole quel consiglio Rockstar Non voglio respawnare Never Dai Dai raga Ci siamo quasi Quasi alla fine C'è il paracalute lì E poi dobbiamo Arrivare Buttandoci Dai Dai così Dai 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 Sì a piedi Parkour Attenzione Il joystick è buggato Guardate raga Si ferma da solo il giocatore Andiamo Dove sta Dove sta No volevo finirla Bellissimo Che brutto finale Raga Mamma mia No ci devo riuscire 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 Niente raga Non ci riesco No no Volevo riuscire Volevo chiudere In bellezza In stile Porca Eva Maiala Raga Porcaccia L'Eva Maialaccia Criamo così In prima Posizione Poveri ragazzi Questi stanno ancora qui Madonna mia E c'è anche gente Che sta aspettando Se me questa gara qui Non la finiremo mai E sono in un elenco Quindi uscirò dall'elenco Ringrazio tutti Quei loro che vedete qui Maggio De paturia De makevin De make me Car killer Giuseppe chianese Gianni Aiello Tutti ragazzi E ci vediamo al prossimo video Mi raccomando Arriviamo a mille like Ragazzi così ve ne porto più spesso Con la facecam Un bacione Dal vostro Zio Affix Ciao raga Vi voglio bene Mi raccomando Seguitemi sempre Iscrivetevi Se volete donate Scherzando Però una cosa di soldi Mai fa male Ciao raga Un bacione Alla prossima Alla prossima